Hello kids, it's me, Mrs. Spelling from Fumble Land. Oggi vi racconto com'è nato il vaso matita in classe nostra. Dunque, stavo facendo uno spelling test sugli oggetti della classe. Pen, penna, ruler, righello, pencil case, l'astuccio. Ma Sophie, invece di scrivere case, contenitore, ha scritto vase con la V di vaso ed è nato il vaso matita, pencil vase. Eccomi qui, pencil vase. Ah, che disordine, come fate a vivere in questo disordine? Devo andare a recuperare tutte le mie matitine, my pencils. E così Pencil Vase se ne va a Fumble Land. Mrs. Spelling e Sophie naturalmente si preparano per seguirlo nel mondo dei cartoni. Goggles Sensors e si teleportano a Fumble Land. Appena arrivate, cercano il vaso matita, ma incontrano il secchio maialino, pig pale. Ciao Sophie. Ciao Mrs. S. Ciao secchio maialino. Mi è sparito l'astuccio. Your pencil case is gone. Con tutte le matite. Ah certo, ti servono per scrivere. No, mi servono per papparmele. Perché dovete sapere che il vaso matita è amico del secchio maialino. Ma il secchio maialino pig pale si mangia tutto, anche le matite. Dunque, Mrs. Spelling e Sophie entrano nella classe della scuola di Fumble Land e vedono il vaso matita che sta cercando di radunare tutte le matitine sparse per la classe. Avanti piccoline, tornate da papà a vasetto. Su, coraggio. Sofì si avvicina a Pencil Vase e gli dice Pencil Vase, io devo prendere la tua V di vaso e darti la C di case, contenitore. Ma io devo radunare tutte le mie matitine, coraggio, piccoline. Ma Sophie prende la lettera sbagliata e la sostituisce con la C. E finalmente il vaso matita si trasforma in un astuccio. Vai, me ne vado, ciao! Ecco, finalmente! A Pencil Case! Brava, Sophie! Possiamo tornare in classe. Back to class! Correction complete! Tornate in classe! Mrs. Spelling e Sophie cantano con gli altri bambini il sing spell della parola Pencil Case. P-I-N-C-I-L-C-A-S-I E poi ripassano le Fumble Words del giorno, che sono Pencil, matita, Case, contenitore, e Vase, vaso. Canto nel Fumble Jingle e tutti si salutano. Anch'io vi saluto. Ci vediamo alla prossima Fumble Story. Bye! B-I-N-C-A-I B-I-N-C-A-I S-F-Å-A-I B-I-N-C-A-I